Porca troia Arrivo, cerco lì, visti? Ciao fucking guys PORCO DIO E non riesco a divarti su E non me lo fa fare quando sei qua No, no Aspetta a scendere, devi scendere al volo però Dove si fa? Tra poco scendi, eh Tra poco scendi, 3, 2, 1, scendi Non è ancora giunta la tua ora Facca di fucking guys che mi sparano Silvala Riva no Riva no Grazie